Beh, quelle vecchie dichiarazioni sono state evidentemente un errore che Santino Bozza ha tra l'altro anche ammesso e quindi ha chiesto scusa. Alessandra Moretti difende Santino Bozza al centro della polemica per vecchie dichiarazioni sugli omosessuali. L'ex leghista, ora in una lista autonomista che sostiene il centro-sinistra alle regionali, era stato accusato di omofobia. La candidata del PD vuole però chiudere questo capitolo e ricorda come anche in prima persona si sia spesa in passato a favore dei diritti civili delle famiglie anagrafiche. La mia storia politica ovviamente è chiarissima in tema di diritti civili, io mi sono sempre spesa per la famiglia anagrafica già quando ero vice sindaco di Vicenza, sono la prima firmataria e la relatrice del divorzio breve e mi sono sempre impegnata anche a Bruxelles per i diritti civili, per le leggi contro l'omofobia. La Moretti precisa, Bozza ha sottoscritto il programma nel quale c'è un capitolo dedicato ai diritti civili. Le sue dichiarazioni sono state strumentalizzate. Santino Bozza è un uomo che comunque ha dimostrato molto coraggio, ha denunciato le schifezze che fece il gruppo della Lega in Consiglio regionale, per questo fu epurato, non ha una condanna, è una persona che ha sempre lavorato molto, con 46 anni di contributi, ha fatto un errore, ha chiesto scusa, penso che adesso dobbiamo ripartire da qui.